se vieni per restare lei dice non parlare bastano pioggia e vento sopra le tegole basta il silenzio accumulato sui mobili come polvere dopo secoli senza te non parlare ancora ascolta ciò che è stato l'ama nella mia carne ogni passo un ridere lontano l'abbaiare di un cane lo sportello che sbatte e questo treno che non finisce mai di passare sulle mie ossa rimani senza parole non c'è nulla da dire lascia che la pioggia ridiventi pioggia e il vento questa marea sotto le tegole lascia il cane gridare il suo nome nella notte lo sportello sbattere andarsene lo sconosciuto in quel luogo vuoto dove io morivo rimani se vieni per rimanere